Questa attività è stata realizzata con l'aiuto della Regione Sarda, in Prentas 2020-2021, Lei regionali 22-2018, articolo 22. A tutti gli amici stimaus di IATV e di Cosas Bellas, bentornaus a un atto più nuovo di questa puntata oggi tutto dedicata a Andrea Parodi. Io sono infatti in su Capesuso della Sardegna, in sa Nurra e in Portudorri, o Postudorra, come intinanta in noi. E poi questo luogo di spanto, un luogo antico, pensai che via da sa prima colonia romana, in su primo secolo prima di Gesù Cristo, e dunque si serriava a Colonia Iulia Turris Libissoni, se conta da diarero mera cosa. E questo luogo oggi è sa Gianna Brumanna de sa Sardegna, onde arrivano i turisti de calisi sia luogo, può entrare in sa terra nostra, basta in questo porto umano che c'è in noi in Portudurri. E se us arriviamo su noi, poi questo luogo è su luogo che a onde nasce Andrea Parodi, noi tanti dedicato un teatro de 600 e più posti e tanti dedicato un museo con sa fondazione, grazie a su comune de Portudurri. Dunque oggi sono con sa assessora sa cultura Maria Bastiana Cocco e con essa conosci meglio intanto Portudorri, no? Come è questo luogo? È una colonia romana, su luogo quando arrivano i turisti di calisi sia luogo, ma conta se è Portudorri per vosaltros. Ciao a tutti, sono proprio contenta che oggi siamo giunti a Portudorra per visitare il Museo Andrea Parodi. Il museo è ospitato in oggi dal 2017 dentro il Barazzo di Rumachesi. Noi in Portudorra lo chiamiamo proprio così. Il Barazzo di Rumachesi è un edificio storico costruito nell'Ottocento apparteneva alla famiglia di Machesi di San Saturnino. È stato acquistato negli anni 90 del secolo passato dal comune di Portudorra. È il luogo dove si gatta il Museo Andrea Parodi che noi come amministrazione vorremmo trasferire dentro il barazzo comunale. Ah, che bello! Perché il barazzo di Rumachesi avrà atturrà la sede istituzionali di sindaco, di tutti chi lavorano con il sindaco, di assessori e di base di uffici principali. Ah, bene, dunque in Moi si può visitare in questo palazzo del Marcheso e poi adesso in noi, proprio un domo comunale, dunque sul primo luogo a onde arrivano i turisti. Ed è in Porto contai sul traballo che ha fatto Andrea Parodi, per la musica, per la cultura, per la lingua e tutto in Sardegna, no? Certamente, e noi in Portudorra siamo un po' orgogliosi di questa cosa. Io sono pure una fan, se così vogliamo dire, di Andrea e dell'azienda. L'azienda avrà a dedicare una scultura a Andrea che sarà posizionata a Barai, un luogo che Andrea a Maiamera aveva praticamente dentro Rogori, perché Andrea era appassionato non solo di musica, di canzone e di ringasaglia, ma pure di mari ed era pure un piccatore un ben pulsante. Dunque noi siamo contenti di appoggiare il progetto che è un progetto di due cittadini di Portudorra, Cinzia Porcheddu e Domenico Bazzoni, di dedicare una scultura ad Andrea da punire proprio i Rabaia di Barai.
Bene, e tanto noi torniamo grazie alla assessora, ho tutto così, ha fatto Vinza Saoi, ma questo da fai de grasi, potendo in noi, in Domo Comunale su Museo e tutto, e salutiamo l'assessora Cocco e andiamo a conoscere meglio su dunque da questo museo. Ma anzi, prima di andare in su museo, vado a Praga, andai in sa basilica e tutto, e dunque dei martiri turritani, e poi andavo su un altro luogo e a Salvini e a conoscere meglio su questo museo. Grazie Assessore. Grazie a voi, arrivederci. Questa città di un supporto è stata in Portumanno, prodotto sa Sardegna e pomera secolo. Pensai che Vinza su 1441 esistette a sedi obispali e a suo posto su sa sedi tanti poi spostata in sa città di Sassari. Dunque in 1842 è diventata comune autonomo e in 1960 attenti su status dei cittadi. E in questo monumento umano, che è la Basilica di Sant'Aingio, è il suo santo patrono della città di Portodurre, e ogni anno posa festa manna si fa di una professione che vota dai tre martiri, dunque i martiri turritani, con Aingiu c'è Protto e Januario, della Gresieda de Balai, finza sei noi a Sagresia Manna. Ma proprio pensando a Balai, in noi andiamo in pari a bere questa bella località di questo comune, Balai. E noi c'è questa Gresieda de Balai, sul Golfo de Sasinara, in Soro e Mari dei noi ci funti uno scanto praia sa Bellicetta, sa Quente Pratamona, su Scoglio Longo, sa praia de sa Renaredda, e dunque sa logo su dei spanto, questa facci dei noi si sulla de Sasinara, che una porta via da una presone, ma se adesso 1997 è diventato parco nazionale, e poi c'è ancora Sisola Prana, dunque sa diadero su mera logo su dei spanto, ma poi si vengono su noi a Portodorre, e poi su 18 del mese di Triulas, adesso 1955, in noi è nasce Andrea Parodi, e dunque questa voce di spanto che canta Ieda in Sardalimba, in noi tanti dedicato come su un tendio un museo, e poi andavo a sapere i taccesti a entrare questo museo dedicato a Andrea Parodi. Bene con me. Dunque in questo luogo, su Palazzo del Sun Marchese, che c'è su un museo dedicato a Andrea Parodi. Luca Parodi, salute Luca. Dunque in noi, in questo luogo bello, dopo che in Portodorre santi dedicavano un bello teatro, 600 e più posti, questo luogo su comune si dà posto a disposizione per organizzare sul museo dedicato a Andrea Parodi, che è fatto da questa fondazione Andrea Parodi con Valentina Casalena, con Luca, con Alessia Parodi, Deo e tutto faccio parte di questa fondazione. E dunque, quando nasce, come funziona questo museo dedicato a Andrea? Il museo è nato nel 2009, a pochi anni da quando è mancato babbo. La prima volta che l'abbiamo piazzato è stata a Cagliari, al Palazzo di Zeddai, per 4 anni. Dopo siamo andati a Villanova Monteleone, a Subalatto, per una club a Giudanni, e successivamente a Ottana. E a Ravini, finalmente, io dico finalmente, è arrivato a casa di babbo. Io dico sempre, per casualità, questo luogo è a pochi metri da un nato. E per me è sempre stata, ma ora che è in oggi ancora di più, la casa di Andrea. Questa era la casa di Andrea. Meglio di qualsiasi cosa, ai noghi si può avere tutto il meglio in video, in audio e in favidato di papà. Poi Tanguni c'è tutta questa vita, ma non c'è questa vita artistica, vita non solo, dell'uomo, pure l'uomo.
poi in gran parte. Io sapere come te organizzato questo luogo, ci punti proprio i apposenti dedicati a Andrea quando via picciocchedo, le passioni cosa sua, come te cresce, come te vivi. E tutto questo è fatto di una maniera che si narra noi, multimediali, dunque Francesco Casu ci ha traballato e poi io sono andato a Doviri. Di fisico non ha lasciato assai, papà, di fisico, di materiale, di oggetti, però grazie a Dio di cantato, di favidato e di ripreso un bel di cose. E questo serve a contare sempre sa vita e sarti di Andrea Parodi. Dunque, io sapere che benti a formare questo traballo, per far conoscere bene, per munnenni, sa vita di somini e artista Andrea Parodi, con su museo, ma con tutte le manifestazioni che questa fondazione fa, cominciando del suo premio dedicato a Andrea e tutte le cose che si fanno con la lingua sarda e la lingua del suo popolato italiano e tutto quanto con i convegni. Insomma, mera manifestazione, ma gusta è forse questa che rappresenta De Bruso, perché c'è sti diaderuso, s'anima del Per me è la cosa più intima che siamo riusciti a fare fino ad oggi, dedicata a papà. Bene, anda bene. Dunque Luca, tu non si accompagni sul museo, ma si domandava a un amico di accompagnare. Federico Marras Pierantoni, che è un artista, un cantante, autore, scritore e tutto quanto, che tiene una relata bella con Andrea, perché sei tutto con le canzoni cosa sua, sul disco che ha fatto e tutto quanto, e stintrao in sul mondo di Andrea, prima con il suo premio e poi con le collaborazioni con tu, e ahí ci est. Esatto, esatto. Federico ha partecipato nel 2019 al premio Andrea Parodi, ha vinto il premio per la miglior poesia con la canzone che ha partecipato e ha cantato un paio di canzoni di papà in sassarese. In sassarese, traducendolo in sassarese. L'ho chiamato pure per aiutarmi, a chi non so se si è notato, non è che fa vedere più bello, più torreso, quindi l'ho chiamato pure a darmi una mano in questo senso. Andava bene, iniziava adesso una cosa, Luca, andavo a intro, andavo a De Federico e io te conosci bene questo luogo che conta sta vita del sommi e dell'artista Andrea Parodi, andavo un pari. E dunque sa gusto Luca è il primo apposento di questo luogo che conta da come te un sa vita e sarti di Andrea. E si comincia proprio da quando via picciocchetta, no? E no che abbiamo la bizzinnia. 1955, nasce Andrea. E Lumari. Una delle cose che Andrea amava De Bruso, mi pare, no? Savisca, su Mari, dunque via sempre. Mari e musica. Mari e musica. Era Mari e musica. Ma su Mari, Andrea, davada poi su Mari via questo luogo, non c'è tipo ci passai su tempo, su si stari e tutto quanto, ma poi via su luogo che unia i somminisi in questo mare magnum, su mare nostro mediterraneo. E dunque sapevo Andrea tenere un porto umano. Poi lingua su dei altri luoghi, poi musica del suono su dei altri luoghi, no? Lumari è pure una denominazione della famiglia Parodi, a chi pure un nonno navigava. Papà è stato prima da sé un cantante famoso, è stato un piccatore. E infatti noi siamo vieni noi in questo luogo, Andrea che visca e tu che sei picciochetto sei contenti. Impari a Edo. E dunque sa? Io dico sempre, quando mi domandano, ma sei il figlio di Andrea? Sì. E tu non canti? No. Per un uomo di famiglia ne manca il karaoke. Però ci sono due cose che abbiamo in comune con papà, sono stati l'umari e la cucina.
La cucina. Mi sembrava un casatore. E contami una cosa, in te fatica Andrea, quando vi ha gioco, ti piaceva a cucinare su piscica piscaia, come ti funziona? Come te? Intanto, è da rivedere in Sacchigna, la cosa nonna era di Busciudorra, e è nato a Busciudorra, è nato, come ti dicevo prima, a pochi metri dai noghi. Però la prima cosa che abbia azzurra della Sacchigna che a Drumari, e io veniva ai noghi in vacanza, già da minoreddo li piazia piccà, e ai noghi era un bel più bescio che in Liguria, ovviamente. Liguria undi a Savona. Savona. A Savona fai riprese, sei intervista, sei tutto canto. E quindi è l'umare che la riguarda ai noghi. No, ma Luca, quando uno entra in questo apposento, sul ritmo dei Medas che si punti in noi, e te Dio se obiendi, in noi un filmao, ci sei tu, c'è sta Andrea, e ci punti cuffia, se noi i t'ascoltano, i t'abbinti e t'ascoltano. Ai noghi vi sono dichiarazioni di Sosuredda, mie, Mi piacque subito, proprio e di Rugugino. una meraviglia. E di la cugina di Bassoni che hanno conosciuto quando era minoreddo, principalmente. Noi avevamo avuto la testimonianza di che era potuto vedere nascere, che l'ha cresciuto, che l'ha accudito quando era minore. Bene. Dunque, e questo è il suo primo apposento. E poi andavo in un altro luogo, sempre mi pare che si stanno del mare, questo mare adesso questa cosa che accompagna da tutta la vita, questa musica è top di Andrea. E sta Inci, no? Nella seconda camera diciamo che si incomincia a cantare, si bassa da Rumari alla musica. L'abbiamo voluto già così, da Rumari alla musica. E in cui sei cantai Federico che si accompagna, come ti funziona? Oggi sei ancora tu? No, i chi ti lasciano i rimani di Federico, che quando si comincia a fare vedere di musica, come ti ho già detto prima, meglio lasciare gli esperti. Andavo su un pari e in cui sei acciappato che c'è già il Federico. Dunque, San Luca, grazie se mi intro in noi, in sa domo dessa musica. Federico, io ti sono dei due, saluti intanto. Ciao. Io ti sono dei due, poi tu sei un artista, un musicista, scrittore, scrisi le canzoni cosa tua in Porto Torreso, dunque un traballo in Portumano, poi salimbetotto. E tu hai cominciato a entrare in suo mondo di Andrea proprio con il suo concorso, con il suo premio, Andrea Parodi. Qual è questa canzone che hai presentato? Fogo e Fiara, come Fogo e Fiara, sì, io oggi ho avvicinato Andrea, il rubrico Andrea Parodi, ed è nata una passione, e sto approfondendo il studio dell'opera di questi artisti impulsanti che abbiamo in occhi. Ecco, questo artista che noi abbiamo cominciato con Luca in suo primo apposento e io vi Andrea De Viciocchetto, dunque come ha cominciato, sa relata cosa sua con sa Sardegna, con suo mare e tutto canto. Ma entrato in suo mondo della musica, come è cominciato? Cioè, da solista, tenere un gruppo, contavo su a chi si ascolta, come nasce la musica di Andrea Parodi. Allora, chi il secondo apposento tratta proprio il periodo di la musica. Rincomenzo, con la prima formazione, il Sole Nero, che sono cresciuti di tutta una serie di lavori, sono diventati il coro dell'Agniri, il coro degli angeli, un nome più di Ruzzi, più fresco che Andrea preferia, fino all'ultima evoluzione di gruppo che è giunta a questa azienda, che sono stati, diciamo così, l'apice della carriera di Andrea. Ma Federico, con Sole Nero, io mi ricordo, incisione discografica se tutto, gli hanno fatto, in tanti si questioni di quali anno sono? Allora, diciamo così, negli anni 70 e negli anni 80 Andrea ha lavorato un po' il Sole Nero, a rincomienzo, fino a i primi anni 80, e dopo col Coro degli Angeli, fino all'89, quando sono nati d'azienda. Bene, dunque ha fatto una bella gavetta, poi ha cominciato con Sole Nero che canta in italiano, in inglese, cover, cosa no, a tutto canto. Battissimo, gol.
E poi invece una bella punti setti su Fammaus, un coro degli angeli, è stato già un gruppo che accompagnava artisti nazionali. Sì, sa che Gianni Morandi. Dunque sa una storia di Portumanno, estetica questa del suo coro dei Angeli, su conduca al coro degli angeli. E poi finalmente è arrivato questo progetto con Gino Marielli, con Gigi Camedda, e hanno cominciato a fare nascere questa azienda. E in Gunisi è nasce sa gana di cantare in sardo. Sì. Impulsanti meta a chi questa azienda Andrea di Mugushi ha ampliato a livello nazionale, quindi italiano, pure le nostre tradizioni, le nostre città, ad esempio. Prima la ringa trattata in ogni sagligna, ringhi trattati in ogni sagligna. Beh, bello poi tanti cantano cose musica moderna, che ha tanto successo in me, in ogni luogo, ma ricordo già con Pippo Baudo quando gli hanno fatto il Gran Premio e tutte queste cose, e dunque si tengono i Festival di Sanremo e tutto canto, dunque si hanno portato questo genere musicale, la musica rock, nadauso, musica leggera, di autore e tutto canto, ma in Basarda è stata una cosa di importo, tutta la musica in Sardegna mi pare. Assolutamente. Prima di questionare di Satraposento, dunque dopo sa vita con questa azienda, quando ha cominciato a fare cose da sola, Andrea, mi piace da pensare, tu mi dannau Luca Ambascio, dannau isso, questa cosa di importo che hai fatto tu, a tradurre in tataresu le canzoni in sardo, locutoresu dell'azienda di Andrea. Sì, è un progetto nuovo che sto cucicando. Io voglio tornare canzoni di Andrea a una delle ringhi madre di Andrea, che aveva un rapporto particolare con la Liguria, ma di zecchio pure con l'Eva di Balai, pure con Pusudor. E si adattano bene, non vedo l'ora di poterli pubblicare. E dunque, annau de sa Liguria, Andrea ogni tanto tenia disagio evidentemente a intendi su zona della lingua ligure, dunque sa genovese e tutto canto, e infatti mannau Luca che de tanti in tanti si andaia a Carloforte e in Gunisi intendiera questa lingua genovese d'oltremare, Sizzeria, da questo antico genovese, però isso evidentemente ti fatia pregeri, ha cominciato a intendere collaborare, a pigliare ispirazioni pure di questa cosa. In questo apposento che si nata su solista e Andrea da sa Liguria e sa Sardegna, Andrea solista ha cominciato cantando con la baccata, d'uscire, insomma. Sì, con la baccata e a Bisumeu è stato uno dei momenti più importanti della sua carriera. A chi all'apice del successo, all'apice della considerazione pure nazionali, e si è tornato a tancare, sicurissimo, a chi si so invece i risidati più intimi della Sardegna e ha intrapreso questa commessa che a Bisumeu ha vinto. È stato proprio gusto sul modo di comprendere a sa gente e tutto, canto via mano Andrea Parodi, canto coraggio teniada e canta gana di cantare certe cose che come snauduia alla su successo, tutto sa famato di azienda, poi cominciai una ruga tutto inarziata, ma attento a regioni isso, e tabaccata è stato di adero su una cosa di importo straordinario, una cosa di spanto, un traballo bellumera, ed in si è cominciato a contare questo Andrea Parodi world music, e dunque è entrato in una dinamica di musica del suo mondo, del suo Mediterraneo, e non scetti in Gunisi, non tenia più l'accana, non tenia più confini, e dunque ha suonato e cantato ogni cosa. E questo è l'apposento che ho nato, invece ci fu un teatro apposento in noi, ci fu mera del logo che conta Andrea. Dunque, ma compagno si andava su un pari e non conoscevo usato, veniva con noi. Beh, in noi questo è sul luogo dei discos, dunque in noi di Adero si conta la storia discografica di Andrea Parodi. E noi questionavamo Federico con De Sole Nero, Coro degli Angeli, tutto canto, ci fu proprio tutto il discos, ma non fu c'è trafigurato, in noi sta succedendo, uno si sezzi di noi
e comincia ad ascoltare, poi scioperai con questi chiolli e con questa scuffietta ascolta da questa musica. Che c'è una camera interattiva, diciamo così. I primi aichi che potremmo intendere sono, appunto, come ti hai detto tu, loro di chi era mi fa bidenti. In più, vi sono pure tutta una serie di tributi special, di concerti e canzoni dal vivo. E in più un aico di tributi di altri artisti importanti che hanno suonato e reinterpretato le canzoni di Andrea. Però appunto si arriva da Ingurisi con tutto il disco su de Tazzenne e tutto canto, e poi su primo disco che è un nao, che è di adesso, questo disco di importo che è sta baccata, e poi ha continuato una bella cosa che ha fatto Andrea Tottu via con Aldi Meola. Aldi Meola, Midsummer Night in Sardegna. In Sardegna, questo era un bello disco, poi ha seguito un concerto Mannu, che ha fatto concerto in Sardegna, in palco di Adero, di Porto e tutto canto, e poi questo Raballi è diventato un disco che è una cosa da ascoltare sempre, non si dovrebbe ascoltare ogni giorno, poi non si arrosci mai di ascoltare questa musica con questa chitarra di Aldi Meola, che è stato Aldi Meola e Tottu premio Andrea Parodi, vegno in Castello, poi arricchire questo premio, che questa fondazione da Boffio Donai, in una delle edizioni di questo premio, e uso tento questo onore manno, da dovrai ascoltare la chitarra di Aldi Meola, questa volta che ha fatto un omaggio a Andrea Tottu. E dunque se noi c'è stata questa storia. Sempre fa vedere di un paio di anni da poi è uscito Rosa Resolza. Rosa Resolza, che è un altro disco di importo. Premiato pure ha vinto il suo premio Tenco, il premio Loano e tutto quanto, ma questa cosa di importo è che questo disco ha segnato una collaborazione forte con Elena Ledda, e dunque è stato un altro traballo con i artisti sardi che Andrea tenia in considerazione manna, e dunque ha voffio signai la carriera cosa sua con un altro artista come Elena Ledda, che è moi Elena Ledda è la direttora del suo premio Andrea Parodi. Dunque Tottu atturerà in sa vita dei artisti mannus. E dunque in questo luogo, Federico, si può dire scioperai, portiamo un disco, ma non è che uno si sezzi di noi a ascoltare una cosa, lo puoi scioperare di noi con sugli ollidi. Come ti funziona questa cosa? Tutto che voi, si boppigino che dentro, uno si bosa e poi ascoltare tutto che è pubblico dell'opera d'Andrea. La musica è sempre andando in loop. E da se sono intendenti pure, si intende a pagare, no? Dei scuffi su sono, già si intende. E poi da noi si spostava, andava in un altro aposento, ci punta più tre schermi mannus e tutto canto, però non si anticipava nulla, poi da noi si doveva alzare di noi e andare in questo altro aposento. E io andavo su un pari. Già entrai in questo aposento e come si cicchiettai a mani, questa è una cosa che ricorda su mari di Andrea, ma e te tutta questa cosa? Chi pare nei singhi in turritano, cacche nautiche, so invece dei disegni che faceva Andrea ragionando della sua intimità, e nell'allestimento del museo si è pensato di tra i fulmalli in chi ha sorta di Bangea marina, che fa bella di torra, di rumare d'Andrea. E noi sappiamo di Sean Scaccia, che è sul grafico che ha fatto tutto, è bravo a tornare tutto questa suggestione manna, dunque. Ma in noi ci punti tre schermus e ti succede, è Andrea che si conta da solo, conta la vita sua, come ti funziona? In questo video possiamo intendere Andrea che a ragione fa vedere, grazie a un montaggio, è domatessi della sua carriera e della sua vita. Dal principio fino agli ultimi concerti, fino a ragionare della malattia, è
è forti, è emozionanti, è una stanza molto emozionante. No, a Pupino, in noi, quando Deo domanda a tu, ma a noi sapere Deo, è uno dei cose che ha traballato in questo museo con Francesco, e ho fatto un oso su interviste, montaggio e tutto canto. E a noi sapere la cosa bella di noi è che si può dire, ascoltare, Andrea che si conta. E conta la sua vita sua, poi ti ha scioperato di cantare questa cosa, poi ti ha scioperato di incontrare altri artisti, ma questa cosa di importo è che si vede, isso a giovane quando ha cominciato con il Coro degli Angeli, e si vede Andrea quando canta in suo ultimo concerto che ha tenuto in Sanfiteatro, a un di Aderuso sta salutando a tutto su teso che uscì bene, di malattia soffria, e dunque si scia e si può dire all'assai. E dunque questa è un apposento di Aderuso che tocca su coro di chi entra in noi e tocca su coro di chi ha attento un modo di amare Andrea Parodi. Dunque è bello accompagnare questa gente che si ascolta, che conosce Andrea, deve venire in noi, sul museo dedicato a Andrea, può conoscere di Aderuso tutto sa vita e tutto quello che ha fatto, questo minimannu con sa musica, sa Sardigna, sa limba e tutto, a noi è questa cosa di importo. Contato da Edo Mattesci, che è importante, che come abbiamo detto è Andrea, che fa vita ad Andrea. Sì. E poi usa limba è un'auga, con sa fondazioni, fa uso in convegnos, lingue d'Italia, da proprio poeta Andrea, via da uno appassionato, uno scelto di musica, ma della cultura, della gente, e dunque della lingua e tutto. E poi andavo in un altro apposento, e serravo, su Tengoni si c'è proprio tutto questo che serra e conta, e tradotto non ha fatto Andrea, una specie di archivio e tutto, e dunque siamo andati in Guni, si agattavo ancora a Lucca e ci serravo su Unisso questo attovio de oi. Però voglio dare grazie a tu, Federico, visto che tu te sempre cosa devi fare, e ti accesti in questa carriera cosa tu, ti sei preparando, ti usaviri in moi. Allora, torro grazie a io intanto, a chi è stato un piacere, sono contento di essere stato d'aggiunto. Io sono gosto a pubblicare un primo mio lavoro in Turrittano, che esce per in un'edizione limitata che ha autoprodotto, e non vedo ora che sia pubblico così da poterlo diffondere e condividere con tutti. Fate una cosa, Federico, sicuramente la televisione cosa nostra si preoccupa di tutte le cose che succedono in Sardegna, in Sardo e tutto canto. Sicuramente questo lavoro che si fa di lui è di importo, sarebbe tutto, si dona un attopio, quando è pronto questo lavoro, si intendeu e fate una presentazione proprio in suo canale di EIA TV e ci contavo a tutto quello che si fa dentro. Andà bene, grazie a Federico per questo traballo e questo aiuto umano che si è donato, e poi andiamo a Luca, andiamo. Dunque a Luca, in noi acaba questa visita sul museo, e questo luogo che conta, come ti hanno detto, tutta la vita di Andrea, dunque sa documentazioni, si conto, su videoclip, tutto quanto, stai qui. Qui c'è la camera dei video di Zemmo. E noi, il visitatore, può gattare tutto il meglio che noi abbiamo avuto in anni e anni e digitalizzato, per cosa meta di qualche cosa era in VHS, in formati improbabili, e non si può acciappare tutto. Chiedo a prodotto come regista anche a chi brillanti non lo sa forse, ma per esempio il primo videoclip di azienda a Carraseccare fidi un'idea di babbo. Infatti come ti hanno detto, la gente non uscire, ma Andrea tenia
mera grositadis. Isso andare in giro in Sardegna Cosa Nostra a filmare, a conoscere, a intervistare, a fare questa che si serve a ricerca sul campo, dunque andare a cercare cose di tradizioni Cosa Nostra. E dunque c'è stato un tempo che ha dedicato a riprese e commenti viene di Lucca in VHS, pensando su usare questo standard, e dunque oggi è tutto digitalizzato, però sono originali punti in VHS. E Andrea ti ha fatto contata sa Sardegna via de sogo su 78. Dunque commenti via su sa Sardegna. Io dico sempre che da cominciato da Rumari, ci fa vedere prima che Rumari che l'ha rigato ai noghi, no? Da Rumari piano piano è andato sempre di più all'interno di Rasachigna. Ah, bella questa cosa. In Rasachigna tutta il studio che ha fatto di Chichigosi ed ha sempre voluto se era possibile o una canzone o un video o un documentario che fa vedeva di Chichio. Una di queste grandi passioni era per esempio Luca Rasciari, tutto quello che si fa in Sardegna per Luca Rasciari, quindi il primo documentario fidi d'inverno la Sardegna mea si intitolava ed era un viaggio che fazia per la Sardegna andando a Ottana, Mamoiada, la Sartiglia, fazia vedere velocemente in 2 ore tutto lo meglio che si può gattare venendo a visitare la Sardegna, per esempio il periodo di Carrasciari. Bella, e questa è un'altra cosa, una testimonia che ha lasciato. Da voi ovviamente vi so tutti i videoclip ufficiali di Tazenda, di Andrea Parodi solista, tutto lo meglio che abbiamo acciappato di video live, registrazioni di concerti in tutto il mondo che ha fatto, di collaborazioni con altri artisti, insomma tutto lo meglio che in video, interviste un dia Edo, come ne raggiara un dia me prima, in prima persona racconta cose della vita sua, della sua carriera, insomma vedrà un bel tempo. No? E dunque saluto una rauda, tutti scusi che tenete piacere di conoscere meglio su sua vita e sarti di Andrea Parodi, poi ti benni noi in Porto Torres, ma questo palazzo che è un naude su Marchesu, che vinza Saoi, tiene la possibilità, grazie alla comuna di Porto Torres, di ospitare sul museo, de grasi, poi noi eminenti come a nostra assessora, quando io ho detto questa trasmissione, dei portare in un altro luogo, dunque senso comune e tutto. Ma sempre in noi in Porto Torres e dunque ara continuare questa possibilità di prodotto questo studenti pregeri de biri o in noi, se ben in Timmoi, in questo palazzo del Marchesu o a Deghino in Sasedico Noa, in su comune e tutto in noi a Porto Torres. Deodoro grazie a Luca, grazie per questa possibilità che sei donato, ti conosci meglio, se te fai conosci agli ascoltatori nostri su questo bello luogo che conta la vita di Andrea. E a vosaltro si fa piacere, sa gira che bene, si poteva agattare con un'altra puntata le cose belle e andai a Casteldusardo, dunque sono diventi proprio in questo museo di Sintreccio, sinata al Mediterraneo, dunque da tutta questa manualità, questa capacità di uomini e femmine, vai tutto questo stregio e veno come tu vai in Casteldusardo e dunque si poteva già castigare nessuna cosa, ma se si va a piacere Domenico Chibeniti potete castigare la trasmissione tutto dedicata a Casteldusardo. Grazie a tutti. Arrivederci.
Questa attività è stata realizzata con l'aiuto della Regione Sarda, imprentas 2020-2021, lei regionali 22-2018, articolo 22.